Previsioni meteo per domenica 4 giugno al nord nubi sparse con ampie schiarite in riviera Ligure nubi sparse con ampie schiarite sulle pianure lombardo piemontesi piogge di forte intensità sulle alpi a centro sereno sulla dorsale laziale nubi sparse con ampie schiarite altrove al sud nubi sparse con ampie schiarite sulla dorsale calabra sereno altrove sereno sulle isole maggiori venti deboli variabili a regime di brezza mari da poco mossi a quasi calmi temperature stazionarie